Sarà utile È fermo, è fermo, è fermo Quinta valvola era molle lì Ma scusa, ma come puoi pretendere di partire da fermo da lì? Io pretendo Mi sono lasciato andare in basso Lì sei arrivato quasi fermo L'hai caricato con le moto Hai fatto uguale al Simone Stesso preciso, solo che lui ci ha rinunciato prima E basta Guai chi la toglie Guai